Welcome to Christ College Ribhoi. Established in 2022 by the Carmelite Sisters of St. Teresa, we offer a 4-year undergraduate program in subjects like economics, education, English, geography, history, Khasi, political science, and sociology. Boost your learning with VAC, SEC, MDC, and AEC courses, or gain practical skills through vocational training in tailoring, embroidery, and mushroom cultivation. At Christ College, learning is joyful, holistic, and life-shaping. Admissions open now. Visit our website or contact the college office to know more. Christ College, where dreams take flight. Saus ni nado balajed ya u syakakam kepa bakut baru pop liu bakat sau ula kendu ikinong tre kalat patai kubor beper kiba lengba ki kor teknologi beper kila pentip syakapertai syapang ka jingyap jung Pope Francis ka conclave bat kisni jaga jing sedang ya ka kam kepa bakut jung u ha kani kasni ula kendu ya palat san spangut kinong tre jong kilat patai kubor ha ka pertai Hakaba u Managing Director jongi upadar Michael Makriru uladon bentalang lemba kazu. Ketai kejinga kendu yakinong penyat yakilat patai kubor kalalong hakahol jong upop John Paul Bandriu havatakan ban ai kubla yaki na kebenta kajing tre shitom jongki hakiri kitayo kibalaleng. Upop ula sedang ya kajing keran jong u deka bakot ikilat patai kubor baro ban penroy ya kajing suk tak ba husiar kuno ban tho ni peni ya kibreu syapang ki Jingia ha ka perthai ula khot ya ki ban kentiu ya kajat jinga kran ka ba wat ya kajing sngo thu jingmut Kiar ya kaba pendan kam iki kentien ki basirkai ki kentien beng iki kolshor bat iki kam penyakrat ya ka jingwat ya ka jing shisha karukom ya keran jongi kalong ka kong san ba ula ong ni dei ban ong em ya ka thma laha ki kentien ni kidur ni dei ban kentat ya ka thma Hadian kani ula ong ru baka balang ka yang rengkat bat kinong thok kubor ki balam mat ya ka jing bat jing penshitom ben haki por ba pher ha ka ju ka por u ai khuble ya ki namar ba kila shakri ya ka jing shisha lengba ka teknologi ba ki pendan kam ki por jongi ula beteng ki wan ra shibun ki mat ki ba haba ya kendu ki jing jong ka juk jongi ka media ka de Ialam yangi syaka jing shai jingut kumba ka perthai ka Ialam sya umot jong babel ula pen kenmau yaki kentin u Augustin bakut tungin imha bat ki por kinlong ki babha ka media kam de tang ka jing penpoi yaki jing tut ulong ndrei ka de ru ka jing thau yaka kolshor yaki saudong saukun jong breu syaka jing bha habakran syapang ka AI uong de bandan ka jing kit kle ba jing syampang haba pendan kam ya ka ni ka jing start thamai ha ka bakut upop liu bakhat sa ula banjur biang ya ka jing kran jong Pope Francis tungen Pynduh ya Kiei ki Ialam syaki jingnya Isih Iwei Jingia Shun bat Jingpynjot ya ka perthai ula ong
La Chiesa riconosce in questi testimoni, penso a coloro che raccontano la guerra anche a costo della vita, il coraggio di chi difende la dignità, la giustizia e il diritto dei popoli a essere informati, perché solo i popoli informati possono fare scelte libere. La sofferenza di questi giornalisti imprigionati interpella la coscienza delle nazioni e della comunità internazionale, richiamando tutti noi a custodire il bene prezioso della libertà di espressione e di stampa. Grazie, cari amici, per il vostro servizio alla verità. Voi siete stati a Roma in queste settimane per raccontare la Chiesa, la sua varietà e insieme la sua unità. Avete accompagnato i riti della Settimana Santa. Avete poi raccontato il dolore per la morte di Papa Francesco, avvenuta però nella luce della Pasqua. Quella stessa fede pasquale ci ha introdotti nello spirito del conclave che vi ha visti particolarmente impegnati in giornate faticose. E anche in questa occasione siete riusciti a narrare la bellezza dell'amore di Cristo che ci unisce tutti e ci fa essere un unico popolo guidato dal buon pastore. Viviamo tempi difficili da percorrere e da raccontare, che rappresentano una sfida per tutti noi e che non dobbiamo fuggire. Al contrario, essi chiedono a ciascuno, nei nostri diversi ruoli e servizi, di non cedere mai alla mediocrità. La Chiesa deve accettare la sfida del tempo e allo stesso modo non possono esistere una comunicazione, un giornalismo fuori dal tempo e dalla storia. Come ci ricorda Sant'Agostino che diceva: viviamo bene e i tempi saranno buoni. Noi siamo i tempi. Grazie dunque di quanto avete fatto per uscire dagli stereotipi e dai luoghi comuni attraverso i quali leggiamo spesso la vita cristiana e la stessa vita della Chiesa. Grazie perché siete riusciti a cogliere l'essenziale di quel che siamo e a trasmetterlo con ogni mezzo al mondo intero. Oggi una delle sfide più importanti è quella di promuovere una comunicazione capace di farci uscire dalla torre di Babele, in cui talvolta ci troviamo, dalla confusione di linguaggi senza amore, spesso ideologici o faziosi. Perciò il vostro servizio, con le parole che usate, lo stile che adottate, è importante. La comunicazione, infatti, non è solo trasmissione di informazione, ma è creazione di una cultura, di ambienti umani e digitali che diventino spazi di dialogo e di confronto. E guardando all'evoluzione tecnologica, questa missione diventa ancora più necessaria. Penso in particolare all'intelligenza artificiale col suo potenziale immenso, che richiede però responsabilità e discernimento per orientare gli strumenti al bene di tutti, così che possano produrre benefici per l'umanità. E questa responsabilità riguarda tutti in proporzione all'età e ai ruoli sociali. Cari amici, impareremo con il tempo a conoscerci meglio. Abbiamo vissuto, possiamo dire insieme,
giorni davvero speciali. Li avete condivisi con ogni mezzo di comunicazione, la televisione, la radio, il web, i social. Vorrei tanto che ognuno di noi potesse dire di essi che ci hanno svelato un pizzico del mistero della nostra umanità e che ci hanno lasciato un desiderio di amore e di pace. Per questo ripeto a voi oggi l'invito fatto dal Papa Francesco nel suo ultimo messaggio per la prossima giornata mondiale delle comunicazioni sociali. Disarmiamo la comunicazione da ogni pregiudizio, rancore, fanatismo e odio. Purifichiamola dall'aggressività. Non serve una comunicazione fragorosa, muscolare, ma piuttosto una comunicazione capace di ascolto, di raccogliere la voce dei deboli che non hanno voce. Disarmiamo le parole. Disarmiamo le parole e contribuiremo a disarmare la terra. Una comunicazione disarmata e disarmante ci permette di condividere uno sguardo diverso sul mondo e di agire in modo coerente con la nostra dignità umana. Voi siete in prima linea nel narrare i conflitti e le speranze di pace, le situazioni di ingiustizia e di povertà, e il lavoro silenzioso di tanti per un mondo migliore. Per questo vi chiedo di scegliere con consapevolezza e coraggio la strada di una comunicazione di pace. Grazie a tutti voi, che Dio vi benedica. Dominus vobiscum, sit nomen Domini benedictum, adiutorium nostrum in nomine Domini, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Tante grazie. Salutare i due vescovi, poi Thank you.